Liliana Coita viveva in quell'appartamento dove ha trovato la morte da circa un anno, dall'ottobre del 2022. La donna però era in Italia dal 1999, era rientrata per un periodo nel suo paese d'origine, la Romania, ma poi per stare vicino alla sorella che vive a Donara aveva deciso di tornare nel padovano a Tombolo. Una professione saltuaria, pare come badante. In quell'appartamento risultava residente, così come un operaio siciliano. Gli altri due invece erano ospiti, una cameriera cinese e il marocchino Youssef Maid, il 49enne che ha confessato di averla uccisa soffocandola con un cuscino. L'uomo ha detto ai carabinieri di essere il suo compagno, ma i familiari di Liliana, la sorella e anche il nipote, non erano a conoscenza di questa relazione e hanno definito lo straniero un semplice coinquilino. L'appartamento di via Vittorio Veneto in cui si è consumato il delitto è in pieno centro a Tombolo, ma nel piccolo comune dell'Alta Padovana nessuno sembrava conoscere la donna dal volto gentile. Poche informazioni su quella signora che si vedeva così di rado. Pare che ultimamente avesse avuto dei problemi di salute. La sorella la aiutava perché la 56enne non riusciva più a lavorare come badante.